Sul litorale della provincia di Salerno sono pronte a sventolare ben 14 bandiere blu. Come ogni anno la Campania e la provincia di Salerno fanno incetta dell'importante riconoscimento conferito ogni anno dalla FEE alle località costiere europee che soddisfano criteri di qualità relativi a parametri delle acque di balneazione e al servizio offerto. Nel 2020 le spiagge bandiere blu in Italia sono 385. Il podio delle regioni con più spiagge premiate spetta la Liguria 30, Toscana 19 e Campania 18. In Cossiera Amalfitana l'unica bandiera sventolare è quella di Positano e come sempre a far la parte del Leone è il Cilento con ben 13 bandiere blu, segno di un'offerta eccellente e dell'elevata qualità delle acque marine. Riconoscimento a Centola Palinuro, Agropoli, Ascea, Vibonati, Pollica, Monte Corice e ancora San Mauro Cilento Capaccio Pestum, Ispani, Sapri, Pisciotta, Casalvelino e Castellabate. La consegna delle bandiere avverrà a Roma in via telematica il 14 maggio nella sede della FEE.